Si è aperto con un tutto esaurito la 40ª edizione di Spoltore Ensemble con le due ore di concerto di Enzo Avitabile e Peppe Servillo. Le trentennali carriere dei due artisti hanno spaziato fra i successi di Avitabile, aperti alle sonorità della world music e alle contaminazioni con un grande uso delle percussioni tradizionali napoletane. Immancabile l'omaggio a Pino Daniele con Terra Mia, lunghi applausi anche per Carmela, omaggio a Sergio Bruni e la versione napoletana della Guerra di Piero di Fabrizio De André. Molte apprezzate le interpretazioni dei testi poetici offerti da Peppe Servillo, talento completo come attore e musicista, come nella canzone di Domenico Modugno dedicata al pesce spada e alla sua caccia. Chiara Trulli, da poco insediata come sindaco di Spoltore, 40 anni di questo festival prestigioso, si è aperto con un sold out, tutto esaurito, grazie appunto al maestro Enzo Avitabile e a Peppe Servillo. Contenta di questa apertura? Sì, veramente una bellissima apertura, tra l'altro con una partecipazione calorosissima del pubblico, evidentemente un concerto che ha avuto un grande successo, ha riscosso veramente il consenso della gente che si è, diciamo, animata a festa con la bravura appunto di questi nostri ospiti. Un cartellone molto ricco, ci sarà Tosca, poi ci sono tanti altri artisti, ci sono anche le parti dedicate all'arte dentro Spoltore. Spoltore Ensemble fa vivere tutta la città alla fine. Sì, sicuramente è una kermesse culturale di alto livello dove si alternano appunto musica, teatro, ma anche arte e anche fotografia, poi cabaret, c'è la città palcoscenico, quindi tutta la città in festa, insomma siamo molto soddisfatti. Pensate già a qualcosa per la prossima edizione? Sicuramente noi continueremo in questa operazione di rilancio della manifestazione perché crediamo che ancora più bisogna ritornare agli albori e quindi a un portafoglio di arti che trovano la compresenza in questo nostro cartellone per il prossimo anno, sicuramente anche molto differenziato. Prossimi appuntamenti con Spoltore Ensemble, sempre con la direzione artistica di Angelo Valori, questa sera con Città Palcoscenico fra attori e musicisti sulle strade del centro storico. Poi alle 21 con William Zola per un Amarcord sulle origini del festival e a seguire alle 22.15 lo spettacolo di Walter Nanni Costa Concordia. L'Africa e l'emigrazione come non ve l'hanno mai raccontata, musiche di Enrico Melozzi. Domani invece sul palco salirà Remo Rapino con Vita, morte e miracoli di Bonfiglio Liborio, vincitore 2 anni fa del premio Campiello.